Bentornati a tutti su BMake Electronics. Oggi finalmente mi è stato consegnato il nuovo Arduino 1Q. Questo è la confezione che poi andremo ad aprire e vedere cosa troviamo al suo interno. Non so se riuscite a leggere, Arduino 1Q. Questa scheda unisce due mondi. Da una parte troviamo Arduino 1 fatto di pinout, fatto di sketch, di blink. Dall'altra parte, grazie al processore Qualcomm installato sulla scheda, abbiamo un piccolo computer con un sistema operativo Linux Debian tipo Raspberry Pi. Fino ad oggi Arduino serviva per controllare motori, sensori, relè, ma se volevi mouse, tastiera, un wifi, dovevi usare o Raspberry o un computer. Con questo 1Q le due cose sono insieme sulla stessa scheda. Andiamo a vedere cosa troviamo all'interno della confezione. Andiamo ad aprire troviamo dei fogli che riguardano Arduino e il nostro Arduino 1Q. Andiamo a toglierlo dalla confezione ed ecco qui il nostro Arduino 1Q con il nostro processore Qualcomm, ingresso USB-C per alimentare tutta la scheda e il di sotto con i suoi pin. Arduino 1Q. Per alimentare Arduino abbiamo diversi metodi. Tramite un cavo USB-C collegato al computer o un caricabatterie, sul pin 5 possiamo inserire un'alimentazione di 5 volt, oppure sul pin Win possiamo inserire un'alimentazione da 7 a 24 volt. Vediamo più da vicino la scheda. Allora, questo è il nuovo processore Qualcomm QRB2210 di un ARM Cortex A53 a 845 MHz. Dietro troviamo qui il microcontrollore STM32 U585 e un ARM Cortex M33 a 160 MHz. Questo è il modulo wireless, è un VBCN 3536A. Troviamo anche la memoria da 16 e 32 GB, esattamente questo modulo qui è un LPDDR4 e dovrebbe essere dietro, eccolo qua, eMMC storage, dovrebbe essere da 32 GB. Troviamo il codec multimediale ANX7625 con connettore USB-C già integrato e abbiamo questo che è una gestione dell'alimentazione PM4145, quindi un circuito integrato con gestione dell'alimentazione. Per collegare la scheda Arduino 1Q al computer ci sono diversi metodi. Allora andiamo a utilizzare il metodo dove utilizzeremo il sistema operativo contenuto al suo interno. Allora abbiamo bisogno naturalmente dell'Arduino 1Q. Io userò questo hub USB dove da una parte c'è un USB-C da collegare all'Arduino, dall'altra parte troviamo una porta USB dove possiamo collegare mouse e tastiera, un'uscita HDMI per collegarlo al monitor e un cavetto USB-C dove andrò a collegare un alimentatore, un telefonino minimo 20 watt, così da poter alimentare sia Arduino sia l'uscita di vari dispositivi. Ok, andiamo a vedere come collegare
collego il mio hub, quindi Arduino, così metto il pennino per la tastiera e mouse direttamente nella porta USB, così collego il cavo HDMI che va al monitor e collego l'alimentazione che va all'alimentatore di un telefonino minimo da 20 watt. Diamo alimentazione ad Arduino e vediamo che succede. Troviamo un'animazione sui LED sulla scheda e sul display che ho collegato, che potete vedere. Dovremmo vedere il sistema operativo che si carica. Ecco qua, Linux nella versione Debian che si sta caricando. Il simbolo di Arduino, comparso un cuore sulla scheda e sul display troviamo Arduino e dobbiamo inserire la password. Proviamo a fare login, retype new password, mettiamo una nuova password, vediamo se lo accetta. New password, ok, ho messo la password, attendiamo, succede qualcosa. Sì, è partito. Troviamo Welcome to Arduino App Lab, ci chiede di collegarci alla nostra rete wifi. Ok, ho messo la password, facciamo conferma. Si sta collegando a internet tramite il wifi sulla nostra scheda Arduino UQ. Diamo una rapida occhiata al sistema operativo Linux e poi andremo a vedere meglio App Lab e le sue diverse funzionalità. Diamo una rapida occhiata al sistema operativo. Allora, qui si apre subito Arduino App Lab. Dopo il suo aggiornamento troveremo i file di esempi qua sulla sinistra, dei My Apps, le applicazioni che farete voi, e i bricks, che sono i collegamenti da sistema operativo ad Arduino, quindi diciamo un ponte. Poi ve lo faccio vedere meglio su Windows. Qua funziona su questa scheda, però è abbastanza lenta. Qua vedete abbiamo il file dove spiega il funzionamento del Blink. Qua dovrebbe uscire le immagini, non escono, è lenta, come vedete va a scatti, non è fluido. Io l'ho provato su un sistema operativo Windows, è nettamente superiore. Comunque andiamo con ordine, torniamo agli esempi. Qua se volete caricare, allora facciamo una cosa alla volta, volete caricare il Blink, premete Run in alto a destra e viene caricato. Sulla sinistra trovate sketch.ino, che sarebbe lato programmazione Arduino, quindi STM32, e lato Python, che comunica con il sistema operativo e permette il programma di lanciare il programma. Proviamo a fare run. Sulla scheda dovremmo trovare il famoso blink. Troviamo un LED che lampeggia a 1 Hz. Non taglio, lascio in diretta il tempo che ci vuole, poi vi faccio vedere
su Windows o se avete un Mac su Mac, come va più veloce. Quindi dovete installare Arduino App Lab su Windows, ma poi ve lo faccio vedere tra un po'. Quasi fatto. Ok, è andato in quadro. Vi faccio vedere il blink su Arduino. Sto registrando, vi faccio vedere a schermo. Ok, adesso chiudo, anzi no, per prima cosa faccio stop in alto a destra per fermare l'esecuzione del blink e andiamo, chiudo il programma AppLab, che poi lo andremo a vedere meglio su Windows, chiudo e troviamo il sistema operativo. Qua possiamo navigare, creare testi, sempre in modo minimale, perché abbiamo questa scheda a 2 giga, se era da 4 forse era più potente. Qua abbiamo il file manager dove possiamo trovare le cartelle, le sottocartelle, poi troviamo cerca, applicazione, web, browser, proviamo a aprire una pagina. È collegato in wifi, proviamo a scrivere, che ne so, Repubblica, vediamo se apre il sito. Sì, possiamo navigare. I video forse è meglio che non lo apro, ma dovrebbe funzionare lo stesso. Per l'audio e per i video dobbiamo scaricare VLC, non è compreso, possiamo scaricarlo direttamente. Come vedete troviamo il terminale, qua possiamo dare il comando per scaricare appunto qualsiasi programma volete, sempre nei minimi ragionevoli perché non è molto performante. Andiamo a vedere in alto a sinistra il menu, cosa troviamo? Run program, email, web browsing, setting di tutto il sistema operativo, un po' di accessori, troviamo Arduino App Lab, WIM, applicazione finte, internet, troviamo sempre browser e Minicom, il sistema e l'uscita. Ok, per questo mini tutorial, questo volevo farvi vedere come funziona Arduino Q, chiudiamo e passiamo direttamente su Windows. Facciamo shutdown, quindi spegniamo tutta la scheda. Avete visto quanto è lento il sistema operativo Linux Debian su Arduino No Q. Questa scheda è da 2 giga, attendiamo quella da 4 che sicuramente sarà decisamente meglio. Adesso vi voglio farvi vedere App Lab direttamente sul sistema operativo Windows o Mac, se avete un Mac. Lo scaricheremo, lo installiamo e proviamo a fare qualche prova. Eccoci sul sito di Arduino, andiamo Arduino Single Board Computer, vediamo un po', andiamo giù, vediamo se troviamo la parte relativa ad App Lab, connessione a internet. Ecco qua, Arduino App Lab, step by step tutorial,
Vediamo se riusciamo a trovare il link per scaricare AppLab su Windows. Arduino AppLab hardware. Abbiamo bisogno di un computer Windows, Mac con Linux, Arduino 1Q board e un cavo USB senza il nostro hub. Eccolo qua, software Arduino AppLab. Andiamo a scaricare Windows 10.11, get, installo, scarico, e troveremo su Windows direttamente Arduino AppLab. Ok, ha scaricato, andiamo a installarlo. Next, finish, vediamo se lo troviamo, eccolo qua, e lanciamo l'applicazione. Ci dice di no device, di collegare Arduino. Andiamo a collegare Arduino, non ve lo faccio vedere, ma sto collegando Arduino direttamente con un cavo USB-C al computer. Attendiamo. Dovrebbe rilevare l'hardware. No device. Sì, il cavo è collegato. Ecco, ho sentito il rumore di collegamento. Ecco qua, l'ha riconosciuto, Arduino 1Q. Board software update, facciamo skip e troviamo Arduino AppLab su Windows. Andiamo a vedere, qua abbiamo a disposizione solo Arduino AppLab, le mie app, gli esempi. Qua questo è un blink che avevo cercato di fare. Andiamo a eliminare, facciamo delete, esempio, facciamo il blink, vedete che va nettamente più veloce. Su Readme troviamo una descrizione in inglese di come collegare, come viene fatto come viene usato per programmare, per fare questo sketch. Qua è il famoso blink. Troviamo Arduino, questi tre fili corrisponde al bridge che collega Arduino a Linux. Ci serve per programmare, per far lampeggiare il LED. Potete leggerlo, se non sapete leggere in inglese potete farvelo tradurre potete usare Google. Qua ci dice gli script che usa. Possiamo vedere alla sinistra troviamo main.p, dove troviamo lato programmazione Python, e nello sketch.ino troviamo lato programmazione Arduino, che ci dà, tornando su main.p, troviamo time sleep 1 secondo. Quindi se adesso andiamo a caricare troveremo un lampeggio di 1 secondo. Facciamo run, vediamo quando è più veloce. Running, sta caricando. Su Windows il caricamento, sì, qua effettivamente è più veloce, anche se sul sistema Linux, su Arduino Q, può andare. Ok, troviamo il lampeggio, ve lo faccio vedere. Vedete il LED rosso che lampeggia a 1 Hz. Andiamo a cambiare. Facciamo stop, torniamo
al blink, torniamo al blink. Se vogliamo modificare questo sketch, troviamo in alto a destra Copy and Edit App, Copy of Blink LED. Andiamo a creare una copia di questa applicazione, di questa app, e qua andiamo a cambiare il tempo del lampeggio. Qua troviamo 1, mettiamo 0.5 per farlo lampeggiare più velocemente. Facciamo run e dovremmo avere su Arduino 1Q un lampeggio più veloce. Attendiamo il caricamento sulla scheda. Ve lo faccio vedere in tempo reale, non taglio nulla. Qui troviamo una console, dai che ce la facciamo. Ecco qua, quasi, ci mette un po' di tempo. Ok, andiamo a vedere sulla scheda se il lampeggio è aumentato. Sì, come potete vedere troviamo il lampeggio, il LED rosso con un lampeggio più elevato, perché ho messo 0.5. Facciamo stop e torniamo. Allora, vi voglio far vedere qua gli esempi che abbiamo a disposizione. Per oggi vediamo solo il blink, poi in futuro in altri video andremo a vedere meglio. My App è l'applicazione che ho copiato, cioè che ho creato una nuova app chiamata Copy of Blink LED. Questa Blink LED sugli esempi è impostata a 1 Hz, questo a 2 Hz, 0.5. Qua troviamo i bricks già predisposti, troviamo il database, oggetti, mood, camera code, audio classification, Arduino code. Poi li andremo a vedere meglio uno per uno tutti quanti nei prossimi video. Adesso usciamo da App Lab e andiamo ad lanciare Arduino IDE. Eccoci su Arduino 1 IDE. Aspettate che aumento, ok, così si vede meglio. Se andiamo a vedere, la scheda non esce, troviamo sconosciuto su un indirizzo Mac, non lo so, è uno sconosciuto COM11, quindi dobbiamo installare la scheda. Clicchiamo su gestione schede e andiamo a inserire 1Q. Vediamo se lo trova. Eccolo qua, Arduino 1Q board. Installa e attendiamo che finisca l'installazione di Arduino 1Q. A questa versione la 0.51. Attendiamo. Scaricato, adesso sta installando, in elaborazione. Nel mentre vado a caricare un esempio, sempre il blink. Andiamo qua, esempi, basic, blink. Si è aperto in una nuova finestra. Copiamo solo il codice che ci interessa, facciamo copia e chiudiamo, lo andiamo a mettere qui, così si vede meglio. Quindi possiamo programmare
Arduino Uno Q come un normale Arduino. Attendiamo che l'installazione giunga al termine. Non faccio tagli per farvi vedere quanto tempo impiega per l'installazione. Tanto qui andiamo a vedere un semplice blink della durata di un secondo. Ci siamo quasi. Ripeto, non taglio. Lo so che è un po' monotono. Abbiate pazienza. Nel mentre vi ricordo di iscrivervi al canale, di scrivere qualcosa nei commenti se avete qualcosa da chiedere e di lasciare un like. A voi non costa nulla, per me è importante, mi permette di far crescere il canale. Ma è lungo, non finisce più. Se volete potete saltare avanti, io non faccio tagli, ripeto, non lo taglio, per farvi vedere quanto tempo impiega effettivamente. Più di un minuto sicuro, 1 minuto, 2 minuti. Calcolate che io ho una connessione lenta, non ho una fibra. Questo non c'entra nulla perché ha scaricato il pacchetto, l'ha scaricato, adesso lo sta installando sulla scheda. Intanto aspettiamo che esce Arduino Uno Q da 4 giga. Sono stato al Mac Fair a Roma e un addetto allo stand Arduino mi ha detto che verso dicembre uscirà quella da 4 giga, che sarà più performante. Io questo da 2 l'ho voluto prendere lo stesso per vedere com'è. Male che va, lo rivendo. Oppure ci faremo qualche progetto. Dai, è lungo. Se volete potete mandare avanti il video. Ho detto che non lo taglio, ma mi sa che mi conviene tagliare perché se ci vuole un quarto d'ora. Ok, dai, lo blocco e poi riparto. Finalmente l'installazione è giunta a termine, di che 5 minuti abbondanti ci vogliono. Quindi adesso andiamo a scegliere, eccola qua, Arduino Uno Q COM11 e mandiamo, togliamo questo sulla sinistra e mandiamo il codice o sketch su Arduino. Dovremmo trovare il LED che lampeggia. Vi faccio vedere, inquadro anche Arduino, è uscita una scritta rossa. Ecco qua, ha caricato il blink da un secondo. Vado a mettere da mezzo secondo 500 e mandiamo lo sketch. Vi faccio vedere, dovrebbe aumentare il lampeggio. Sto inquadrando Arduino. Ecco qua, troviamo il lampeggio a 2 Hz, lampeggio più veloce. Abbiamo visto che si può programmare Arduino Uno Q
anche con il suo IDE. Basta installare su gestione schede la scheda Arduino 1Q. Abbiamo caricato il Blink e funziona perfettamente. Con App Lab possiamo creare delle app per interagire meglio con Arduino 1Q, e abbiamo visto che su Windows o su Mac va decisamente più veloce. Questo, ripeto, la scheda Arduino 1Q da 2 giga, quella da 4 mi è stato detto che uscirà verso fine anno nuovo, quindi utilizzeremo per adesso questa da 2 giga. Quindi va abbastanza bene. Sul sistema operativo Linux al suo interno, App Lab va lento, ma si può utilizzare lo stesso per creare alcune app. In questo video abbiamo visto solo il Blink. Nei prossimi video andrò a fare farò altre app per vedere come funziona il tutto. Ok, per questo video è tutto. Vi ricordo di iscrivervi al canale, lasciare un like, e se avete qualcosa da dire potete scriverlo sotto nei commenti. E ci vediamo alla prossima.